Dio ve ne rimeriti eccellenza, ma voi chi siete sarvo ognuno? Io son Marte, er dio della guerra, per costa lancia potremo la terra! Attenta papà che te vi è la ruggine! Avanti la riete! Alla porta, figli della lupa! Oh, ma è staffa! E beh, non avevi imbussato? E io l'ho aperto! Eccolo là, prontateli! Eh no, in casa mai siamo noi, che beviamo voi! Dai, amole! Sono finiti i tempi cubi! Forza lupi! Oh, ma te non venghi? No, io gioco un'orda! No, io gioco un'orda! Appanzone! Alli mortacci dell'inimicorum! Per omnia secula seculorum!